Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile ed alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti, sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo, nell'eterna pace, così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate, ed uso in tra i mortali sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande, tanto vali, che qual vuol grazie a te ricorre, sua disianza vuol volar senz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi dimanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creature di bontate. Or questi che dall'infima lacuna dell'universo in fin qui ha vedute le vite spiritali ad una, supplica a te per grazia, di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. Ed io, che mai per mio veder non arsi più che io fo per lo suo, tutti i miei preghi ti porgo e prego che non siano scarsi, perché tu ogni nube gli disleghi di sua mortalità coi preghi tuoi, sì che il sommo piacer gli si dispieghi. Ancor ti prego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi, vinca tua guardia i movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati, fissi nell'orator, ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume si drizzaro, nel qual non si dee credere che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. Ed io, che al fine di tutti i disii m'appropinquava, sì com'io doveva, l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'accennava e sorrideva perché io guardassi in suso, ma io era già per me stesso tal quale ei voleva, che la mia vista venendo sincera e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fu maggio che il parlar nostro, che tal vista cede, e cede la memoria a tanto oltraggio, qual è colui che sognando vede e dopo il sonno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede, cotal son io che quasi tutta cessa mia visione e ancor mi distilla nel cuor lo dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si dissigilla, così al vento nelle foglie lievi si perdea la sentenzia di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi dai concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'acume ch'io soffersi del vivo raggio, ch'io sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. E
e mi ricorda che io fui più ardito per questo a sostener, tanto che io giunsi l'aspetto mio col valore infinito. O abbondante grazia, ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che si interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna, sostanzia e accidente, e lor costume tutti conflati insieme, per tal modo che ciò che io dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo che io vidi, perché più largo dicendo questo mi sento che io godo. Un punto solo m'è maggior letargo che 25 secoli all'impresa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia tutta sospesa mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa a quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibil che mai si consenta, perocché il ben che è del volere obietto tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella è difettivo ciò che è lì perfetto. Omai sarà più corta mia favella pure a quel ch'io ricordo che d'infante che bagna ancor la lingua la mammella. Non perché più che un semplice sembiante fosse nel vivo lume che io mirava, che tale sempre qual era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando, una sola parvenza, mutando mio, a me si travagliava nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume, parvemi tre giri di tre colori ed una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri parea reflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente si spiri. O quanto è corto il dire, e come fioco al mio concetto, e questo a quel che io vidi è tanto che non basta dicer poco. O luce eterna che sola in te sì, di sola t'intendi, ed a te intelletta intendente te ami e ridi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume riflesso dagli occhi miei alquanto circonspetta, dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando quel principio ond'egli indige, tale era io a quella vista nuova. Veder voleva, come si convenne, l'image al cerchio e come vi si indova, ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disiro e il velle sì come ruota che igualmente è mossa l'amor che muove il sole e l'altre stelle.